Incauta delizia Guardami, non ho voglia di spiegare. Ascolta il respiro. Segui il mio sguardo, che cerca l'ignoto, in tutto quello che da sempre sono stata. Il senso si perde e la ragione si incolla alla lingua, lasciando un sapore strano. Tutto potrebbe accadere nella nebbia. Dimmi cosa faresti se sentissi questo incedere a tentoni. Il richiamo e l'attesa, il vento e la culla, la polvere e il rimpianto. Io mi perdo e sento, sento e mi perdo. E per la prima volta ti svelo, se vuoi, pure emozioni in cascata, rovesciando l'anima dal corpo. Di quel che vedrai non ti stupire. Per uno strano e perfetto meccanismo, il cuore batte per se stesso, ma per un'incauta delizia. A volte necessaria, cerca disperatamente di essere ascoltato.